Spermata, 125 esima strada. Attenzione, la linea di Arlem è soggetta a interruzioni previste del servizio. Questa è l'unica scorsa della giornata. Grazie, chico. De nada. Che figata incredibile. Ti aiuto. Grazie. Di niente. Ehi, pensi di aggiungere anche il nuovo Spider-Man? Il ragazzino? Sì, forse. È che preferisco l'originale, sai? Sì, lo so. Senti, la bodega di Theo è qui vicino. Sì, insegna già là più avanti. È facile. Grazie. Bel lavoro, comunque. Ma lascerei uno spazietto per l'altro. Non si sa mai. Convoglia. Oh! Oh! Andiamo! Meglio dire a mamma che farò tardi. Mais, che tal? Hai la vista della spesa? Ehi, mamma! Sì, ma la botega aveva finito il latte di cocco. Provo in un negozio in centro. Ah, grazie. Ma evitami il trauma. Il trasporto detenuti ha bloccato il traffico. Ah, già, hai ragione. Ci vediamo a cena. A dopo. Cavolo! Ma come fa Pitt a tenere segreta la sua identità? Mi stressa da morire. Ok, calma. Rilassati. Devi solo aiutare Spider-Man a proteggere un trasporto detenuti. Puoi farcela. Inspira, espira. Rilassati. PIT! Sei qui? Mi sto solo sparando un caffè. Come fai a... bene? Con molta, molta attenzione. Ok, si va. Qui, Elix 2 con carico pesante. Ricevuto, Elix 2. Vi vediamo. Sembra... una grossa operazione. È chiaro. L'anno scorso sono i vasi a centinaia dal Raptor. Ora vanno riportati dentro. E la polizia non vuole rischiare. Specialmente col nostro ospite d'onore. Rilevo molte interferenze. C'è uno dei tizi che ha aiutato Doc Ock. Credo di sì. Forse Voltur. Forse Scorpion. Forse... qualcuno di più grosso. E abbiamo un problema. Aspetta, Miles. Tranquillo, PIT. Ci penso io. Miles, no! È sicuro? Elix 2 fuori ante. Miles, no! Il peso è sbilanciato. Regia 2-3-6. La cloche non risponde. Pronti all'impatto! Elix 2 è impeggiata! Elix 2 precipita! Tenersi, tenersi! Elix 2 a terra. Nessuna vittima. Garico compromesso. Squadra intervento inviata. Resistete, Elix 2. Pete, mi dispiace. Io non volevo. Tutto ok, tranquillo. Dobbiamo... ...solo contenerlo prima. Che succede a questo? Ciao, bei ragnetti! Ehi! Che diavolo! Miles, lascia a me Rhino. Tu invece pensa a fermare i miei vasi. Sì. Ok. D'accordo. Pete non mi affiderà mai più una missione del genere. Bella l'ora con quell'elicottero a Vivendo! Sei un vero eroe! Ehi, gente! Che ne direste di... una pausa? Eh? No! Ne potremmo parlare con calma! Che ne dite? No? Ok! Preghiamoci! Come andiamo dalle tue parti? Quasi sistemati! Quasi sistemati! Quasi sistemati! Non posso deludere Pete! Devo riprendere il controllo! Aspetta! Ehi, che braccio! Tocchi a me! Non scherzo! Sei un campioncino in erva! Ti aspetta una grande carriera! Come sono le strade Spider-Man? A dire il vero... Terrificanti! Oh, Natale a New York! Non avevo mai visto quel bestione da vicino! Una vera opera d'arte! Definizione discutibile! Amatole, io ti chiede la belissima per che non ha... Niente di nobile! 965! Vai! Wow! Bellissima, la mia è... Wow! Cento! Wow! Ho preso le chiavi! Via! Avanti! Dobbiamo andarcene! Miles, mi serve una mano qui. Sei libero? Sì, quest'anno le feste ti hanno fatto un brutto effetto. Cavolo. Non resisti, tutt'arrivo. Andiamo a lanciare. Porca porca! Ma che cosa... Oh, ehi, scusate, buon Natale! Ah, Pete! Da uno a dieci! Come stiamo andando? Dieci per lo spettacolo, uno per il controllo dei dati! Ani in più col farà scintille, vidati! Se nessuno si farà male, sarà già un miracolo. No, no, la festa di inverno! Pete, la situazione sta sfuggendo di mano! Non pensarci nemmeno! Lo fermeremo, dobbiamo solo lavorare insieme. A proposito, mi spiegherebbe darvi una mano qui? Sì! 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 Ci sono! Ok, Pete! Ti aiuto io! Guarda la mia, cowboy! Vai! Oh, no, no! Il centro commerciale! Veniti forte, ragnetto! Spiderman! Ehi! Mi serve aiuto! Ehi! Oh, oh, oh! Oh, oh! E al sicuro, anche tu! Oh, Robert! Oh! Non hai un hobby che sgamino distruttivo! Mi piace andare a pesca sul Volga! Sembrerebbe carino! Il potere di vita e di morte! Oh, bambino! Mi accito! Ora più o meno! Prego! Prego! Vieni qui! Prego! Grazie! Prego! Non toccare i bambini! Ehi! Sai che stai rovinando il Natale? Ho passato gli ultimi sei Natali chiuso dentro a nove metri d'acciaio! Ma quest'anno voglio proprio divertirmi! Eh! È una minaccia! Eh... Troppo poco! È una... Fragile minaccia! Troppo poco! Forse... È una mente fragile! Oh! Ehi, Jonah! Vengo stu! Molto natalizio! Minaccia! Un'inutile! In feda! Incontrollata! Minaccia! Già ragazzi! Proprio qui! Proprio qui! Ciao, mamma! Sì! Latte di cocco! Lo sto ancora cercando! È un po'... Complicato! È corretto! Sì! Scusa! Rischio di perdere il treno! Mirati! Non seas mentiroso! Prendi il latte rientro, signore! Sì, ma... Te chiero mucho! Io tambien te chiero! Ora ho mai più, Miles! Dobbiamo fermarlo! Arrivo! Dobbiamo fermarlo! È anche in fretta! Sì! Ma come facciamo? Alziamo la temperatura! Oh, male, male! Molto male! No! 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 Sto bene! Faccio io! Viene da te! Preparati! Ok! Sì! Forse mi serve... Un minuto! Un minuto! Un minuto! Un minuto! Un minuto! Un minuto! Non portate i lanciarazzi insieme ai detenuti! Anzi, meglio ancora! Non portateli e basta, ok? Non fai un fan di meglio, Alex! No! Ok, questa è male! Bacchene, Spider-Man! Sei solo dentro aciò! Ehi, ti voglio solo aiutare! Concentrate il foco lassù! Altri lassù! Io sono un po' di volo! No, lei! Beat, qui è il caos! La polizia e gli evasi si stanno sparando! Aiuta la polizia! Io posso ancora cavarmi! Beat conta su di me! Devo fermarli! Hanno arrivato il fondo! Non so' il banco mai! Beat, non perderà! Non perde mai! Eliminati! Miles? Beat! Beat! Resisti! Tieni duro! Spider-Man! Stai bene? Paola! Keith... CANouri! Pete! Sveglia! PIT! Tieni tu di Silvio? Sveglia l'amico! Tieni tu, face looking! Posso toutes you do c'è pare але! me ne è rotto. Vorrei cambiarlo con uno. Ah, questo può andare. Miles, vattene via! Hey, devi stare indietro! No, no, no! Com'è possibile? Elettroliti? Una forma di indizione elettromagnetica? Sei sopravvissuto al tuo mentore! Sono sorpreso! La vera sorpresa è sentirvi sempre, non le più articolate di spacca e rompi! Non ti permetterò di fare altri danni! Sono ansioso di vedere come farà! Piccoletto! I complimenti non ti salveranno, Alexi! Ehi, fai un comune! Ehi, fai in salera! E restaci! Fai una cosa! Seguirti attraverso la città è stato quasi come giocare al nascondino! Ma come si suol dire un bel gioco dura poco! Cosa? No! No! Ti odio, nascondino! Dimmi una cosa! Non è davvero così brutto! Sei sicuro che non ti piacerebbe... Come dire... Tornarci! No! No! Non è davvero così brutto! Più o meno! Ragazzi! Wow! Ma... Wow! Ma... Wow! Simon Krieger, capo sviluppo della Roxxon Energy! È un piacere! Piacere... Scusa, ci è finita la palla nel tuo cortile! No! Vi devo un favore! Abbiamo appena rilevato la proprietà e dovevamo comunque demolirla! Ma siete stati i più veloci di noi! Vi ringrazio! Entrambi! Hai steso Rhino... Da solo? Farai strada, ragazzo! Grazie! Ma è ancora pericoloso! No, ora... Lo diamo alla polizia! Sapete, a volte penso che questi soldati non servano... Ma poi succede questo... Oh! Il dovere chiama... Ehi, è stato un piacere conoscervi! L'alba del futuro! Pronto? Ha ragione lui! Andiamocene! Beh... Ci penserà la polizia! Sì! Grazie! Sì, ok! Sì, finita! Bioelettricità! Wow! Lo devo ammettere, sono un po' geloso! Ehi, senti... L'originale è sempre il migliore! Ma testiamola domani! Analizziamo il voltaggio... Cavolo... Sì, scusa, volevo dirtelo prima, ma... Purtroppo devo andare via per qualche settimana! È una specie di scherzo, Pete! No, MJ lavora a Oltreoceano per il Biogole e... Ha detto che le serve un fotografo! Sarà una specie di vacanza per noi! Oh, cavolo! Senti, non so se posso cavarmela da solo! Oggi l'ho combinata grossa con quell'elicottero! Ma poi ti sei rifatto alla grande! Mi hai salvato le chiappe, Miles! Solo fortuna! Ehi! Io me la sono cavata per otto anni senza aiuto... E ho perso il conto dei disastri che ho combinato! Ma è così che si impara! Questo cos'è? Un regalo di Natale! Però prima... Serve il giuramento! Ah! Ehm... Ok! Io giuro di fare tutto il possibile per proteggere la città! Sì, me lo giuro! Bene! Il giuramento è una cosa vera! Ovvio! Di certo non l'ho inventato ora! A presto, Spider-Man! L'unico Spider-Man di New York! L'unico Spider-Man di New York! L'unico Spider-Man di New York! Non devo rovinare tutto! La coquillator di thing! L'unico Spider-Man di New York! Lo faccio un libero! Ero proprio! Agirca D'Unico Spider-Man di New York! Viva Museum! Avephere! L'unico Japanese pubblicano gara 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 Ero, c'è si compare e ilcito da l'unico PDM!